Giovanna sul letto del male Ma che recca Ma perché mi fai fare un puzzle chissà? Beh, io non sto bene perché mi fai fare un puzzle ma fare un tic toc Per sapere se non c'erano il computer No, non calma Pier Matteo, non ci capite Ma noi ci stiamo a fare Dovremmo recitare anche noi Ma che siete venuti a fare? Tutti quanti state qui E voi in jazz academy E' vero amore Altrimenti che l'hai fatta fare l'Ampmpagnia degli invisibili Se reciti solo con un chiappariello Oh, ma che voliti Sono il capo comico E io faccio la moglie del morto Ma non c'è nessun morto Mannaggia Ma come? Parlo della vita e della morte E non c'è nessun morto Non ho eva scarlicut Uh i